الصلاة على النبي والسلام على الرسول والأنبياء المرسلين كلهم مكرمون. Blessings be upon Nabi, peace be upon the messenger and the prophets who were sent, all of them were honored. Il profeta Salih è il secondo profeta arabo, dopo Hud, e come lui non è tra i profeti nominati nella Bibbia ebraica. La sua storia è raccontata solo nel Sacro Corano. La tribù di Samud abitava al nord dell'Arabia in una zona che si chiamava Al-Hijr, significa la roccia, circa 370 km a nord di Medina. C'è una sura nel Corano che porta lo stesso nome. Anche i Samud, come gli Ad, erano un popolo molto forte. Scavavano con maestria le loro case nella roccia. Avevano i castelli di grande bellezza, giardini, fiumi, possedevano grandi ricchezze. Il loro regno basava la propria economia sulle spedizioni carovaniere che attraversavano la penisola arabica mettendo in comunicazione Persia e India con il Mediterraneo. Allah disse di Samud nel Corano: quelli della roccia che non credettero agli inviati erano idolatri, nonostante fossero al corrente del terribile castigo di Allah l'Altissimo ai loro predecessori. Non era passato molto tempo alla fine degli Ad e Allah inviò loro Salih. Salih disse al suo popolo: o popolo mio, adorate Allah, non avete altro Dio al di fuori di Lui. È Lui che vi ha fatto nascere dalla terra e sulla terra, vi ha dato dimora. Chiedetegli dunque perdono, poi convertitevi a Lui. In verità, il mio Signore è vicino, pronto ad esaudire. I Samud risposero a Salih dicendo: tu già a lungo abitasti tra noi, oggetto di nostre speranze. Vorrai vietarci ora di adorare quello che i nostri padri adoravano? Siamo molto dubbiosi per questo tuo invito. Salih era nato e cresciuto tra loro, ma non aveva mai adorato gli idoli e in ciò si era sempre differenziato da loro. Loro dicevano: lasciatelo, è ancora giovane, quando crescerà e diventerà più intelligente, seguirà il nostro stesso culto. Ma quando Salih fu adulto, disse ai Samud di non adorare più gli idoli e loro non gli diedero ascolto. Volevano cacciarlo dal villaggio dicendo che portava iela e non volevano più avvicinarsi o parlare con lui. Anzi, gli dissero: mostraci dunque quello di cui ci minacci, se davvero sei un inviato di Allah. E gli dissero anche: per certo devi essere stregato. Tu non sei che un uomo come noi. Portaci un segno, se sei sincero. Salih disse: quale miracolo chiedete? E quelli risposero: chiediamo che tu faccia sorgere da questa roccia una camela di pelo rosso, con un piccolo di pelo rosso come sua madre, e allora crederemo in te. Salih disse: ciò che chiedete è facile ad Allah. E cominciò a pregare. Allora la roccia muggì. E si spaccò per ordine di Allah e ne sorge una camela di pelo rosso con un piccolo che correva al suo fianco. Salih disse: o popolo mio, ecco la camela di Allah.
non la fate alcun male. Lasciatela pescolare libera e in pace, altrimenti sarete colpiti da un castigo tremendo. I Samud allora dissero: Salih è un stregone, ha fatto una magia. E non credettero in lui, solo una piccola parte lo seguì. La camella poi andò alla sorgente d'acqua del villaggio e beve tutta l'acqua, tanto che quel giorno i Samud non trovarono acqua da bere. Andarono da Salih, lamentandosi, e lui rispose: l'acqua della sorgente sarà un giorno per voi e un giorno per la camella. Era un animale splendido, produceva tanto latte sufficiente per tutto il villaggio, ma beveva molta acqua. Questo fatto suscitò l'ira dei miscredenti, che decisero di eliminare la camella. I miscredenti decisero di uccidere la camella per i seguenti motivi. 1. Non avevano la libertà di servirsi dal posto del villaggio quando volevano. 2. Se continuava così, tutta la gente del villaggio avrebbe seguito Salih. 3. La camella era enorme. Camminando metteva loro paura. Allora, i miscredenti scelsero 9 persone tra le più malvagie del villaggio che dovevano uccidere prima la camella e poi Salih. Il peggiore di loro, non avendo il coraggio di uccidere la camella, si ubriacò. Poi andò alla sorgente dove la camella era a bere, le diede un colpo alla zampa che la fece cadere. Poi le diede un altro colpo e la uccise. Si mise allora ad inseguire il piccolo della camella per ucciderlo, ma quello riuscì a fuggire sulle montagne da cui era sorto. I Samud accesero il fuoco per cucinare la camella. Salih passò mentre tutto il villaggio stava mangiando la sua carne e disse arrabbiato: godete ora nelle vostre case per 3 giorni, poi sarà la fine. Questa è un'infallibile promessa. I Samud decisero di tendere un agguato a Salih per ucciderlo. Si appostarono presso una roccia aspettando la notte per poter agire, ma Allah fece cadere su di loro la roccia uccidendoli. Allah ispirò Salih ad uscire dal villaggio con i fedeli per salvarsi dal castigo che stava per giungere dal cielo sui miscredenti. Tutto avvenne come Salih aveva annunciato. Il castigo arrivò al 4° giorno. Per primo, un terremoto che fece tremare la terra. Poi un fulmine, il cielo iniziò a tuonare. I Samud cercarono di scappare entrando nelle loro case, ma dal terrore caddero a terra e non riuscirono più a rialzarsi. Infine, un grido fortissimo dall'alto li uccise tutti. Salih, uscendo dalla città, disse: «O popolo mio, vi avevo trasmesso il messaggio del Signore, dandovi consigli sinceri, ma voi non amate i consigli sinceri». Egli, lasciando il villaggio con i fedeli, andò a vivere in Palestina e lì morì. La storia di Samud è stata nominata nel Corano 26 volte in sure diverse.
Quando il sacro profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam partì con i suoi seguaci verso Tabuk in Siria, passò vicino alle rovine del villaggio di Samud, che adesso si chiama la città di Salih, e disse ai suoi compagni: entrate nelle case di quelli ingiusti piangendo, o almeno fate finta di piangere col timore di essere castigati come loro. Non bevete l'acqua del pozzo e non usatela per lavarvi per pregare. Il sacro profeta sallallahu alaihi wasallam mostrò loro il luogo dove pasturava il piccolo della camela. I compagni del profeta avevano cominciato già a cucinare con l'acqua del pozzo e il profeta ordinò loro di non mangiare questo cibo e darlo ai cameli. Questa zona nord dell'Arabia è ancora nota. Vi sono centinaia di mausolei scolpiti nella roccia ben conservate e risalenti al periodo d'oro di questa oasi, quando era tappa obbligata dalle rotte commerciali, e che racchiudono ancora oggi i misteri di questo grande popolo. Si tratta di un museo a cielo aperto che è formato di straordinari monumenti lungo la via dell'incenso.